Granelli di sabbia scorrono nella clessidra della vita. Spira il vento e librano le foglie che volano via come i nostri anni. Intanto la clessidra lentamente si svuota. Vorrei poter imprigionare il fiato del tempo. Non negherei di saldare alcun conto. Darei voce al pianto e alla rinata stagione. Nel mio profondo silenziare continuo a respirare e a contemplare le albe e i tramonti. Cresce la gioiosità e il mio animo che si nutre di infinito universo. Fiorisce la vita che impalma la tela di luci e colori. Mi desto da questa lunga pausa e con sguardo d'attesa. Vivo ogni istante del mio tempo.